Guardate, te faccio vedere che sono capace. Tram? Tram, che fine hai fatto? Tram? Tram? Dai, io penso che io giro. Oddio, Stam! Oddio, sei fantastico, Stam! Bambi, sono qui! Tram? Guarda, guarda che sono capace di fare! Domostone, pocchi. Ho guarda. Non ti serve. Lo guardo e troppo bene. D64, 2 alto. Grazie.